Portami al mare stamattina, portami alla luce, lasciami fiorire sulla spiaggia mentre tu riscaldi l'acqua, portami al buio nel pomeriggio, dietro di te su un fianco stiamo fermi e silenziosi, sentiamo l'odore della mela, il rumore delle formiche, stare bene, stare vicini alle cose è assai più che essere felici.